Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video quest'oggi vi andò a far vedere la semplicissima costruzione della mosca must da avere per la pesca e il laghetto ma anche in Libera e dopo la sua applicazione dunque mi raccomando ragazzi lasciate like, condividete i video iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti se volete altri video del genere chiedetemi perchè ho qualche altra moschina fatta da provare quindi direi di superare i 100 like per questo video e quindi non perdiamo molto tempo e via per il video bene ragazzi la mosca di oggi è il pellet abbiamo bisogno di un amo tondo a gambo corto il tappo della bottiglia di vino di ieri sera lo ritagliamo a dimensione giusta per l'amo più o meno un paio di millimetri tra la fine del gambo e l'occhiello e poi lo adattiamo alla dimensione lo ritagliamo anche se non è un cerchio perfetto va bene dopo ci creiamo un buco più o meno in centro per far passare l'amo adesso lo ritagliamo e cerchiamo di lasciare una zona in modo che l'amo sia esposto poi passo un po' di filo per rinforzarlo un po' di filo di montaggio per fare in modo che il sughero non si sposti e quindi il finto pellet non venga tirato via dal lamo preferisco tenere uno stile così grezzo in modo da far sembrare un pellet comunque già bagnato passo anche il dietro in modo da tenerlo anche più fermo stringo un paio di volte con dei nodi e ci metto su dell'attack per rinforzare aspetto un attimo che si asciughi la prima goccia e ne metto un'altra la mosca è finita adesso andiamo a testarla mi erano dato la lingua ahhh ahhhh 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 ahhh nooo merda ehi qualcuno è incannato qua che sbaro uno striped non striped hai visto la prima se tira sono abituato all'altra canna guarda guarda la canna figata al manico dai vieni su si ma che palle minchia no quello non è il mio no si si era per dire non viene su eh vieni a prendergli di guadersi in macchina che vado dentro a tirarla fuori cos'ha dai adesso vado di là e cambio canna eh ho la canna piegata fino al manico non posso neanche attraversare cespuglio dai dai vai ma tu lo vedi ecco la di una tiri su eh eh anche secondo me marciano marciano viene andarmene la banca ma cos'ha vai vai non trovo si è fatta su su si ok ma tira comunque vai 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 lascia il cuore eh come marciano la barca mamma mia che incassata eh eh c'è un problema ok risolto guarda no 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 mmm ahia preso e e vai mi pare uno stripe ed qua eh si vai dai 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 Vieni Sì È anche uno bello striped Dai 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 Sopre con le stelle? Sì Noo Slamato Slamato Presa Presa Minchia Presa Quando il molinello Un po' piccolino E per comodità Passo sul molinello Perché se no qua Mi si pianta Tra le erbe Ok Alla tornaida Noa tornaida